Marchesa, se è lecito. Conte, occorre dirlo. Siamo soli in casa. Mio marito è in viaggio. La servitù è uscita. Ebbene? E voi siete un uomo. E con questo? Dio mio, conte, sembrate nato ieri. Soli in casa. Io una donna giovane e bella. Voi un uomo. Sì, ma non dimenticate, Marchesa, che sono anche un gentiluomo. Non dico di no, ma voi sapete, come si dice, conte, l'occasione fa l'uomo ladro. Marchesa, voi mi fate torto. Nulla mi indurrebbe a venir meno ai miei doveri di gentiluomo, mancando al riguardo che vi è dovuto. Bubbole, caro conte, non mi fido. Marchesa, ve l'assicuro, ve lo prometto. Promesse da marinaio. Vi do la mia parola d'onore. Scusatemi, conte. Io conosco il valore che voi date alla vostra parola d'onore, ma permettetemi ugualmente di non essere tranquilla. Siamo fragili creature. Marchesa, io vi giuro. Dite quel che volete, ma non potete impedirmi, conte, di essere piena di apprensione. Ve lo ripeto, Marchesa, non saprei mai perdonarmi di trasgredire ai doveri che incombono su un gentiluomo. Volete credermi, sì o no? Ehi, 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 non vorrete per caso sfidarmi a duello? No, ma intendo essere creduto. Ebbene, fate quel che volete, ma io non vi credo. L'uomo è cacciatore. E allora non mi resta che una cosa da fare, Marchesa, per tranquillizzarvi. Con permesso, vi lascio per un attimo. Che si sia offeso? Ma no, non credo, è troppo gentiluomo. Però è bene che io lo abbia posto sull'avviso. L'uomo è cacciatore. Marchesa, vi porgo questo scatolino. In esso troverete di che tranquillizzarvi. Come? Vi sareste per caso? Sì, ma non per caso, Marchesa. Guardate! Oh, ma perché l'avete fatto? Per tranquillizzarvi, Marchesa. Ma questo è eccessivo! Non era necessario arrivare a tanto! Io non sono per le mezze misure! Me ne accorgo, conte, ma devo anche dirvi che siete un imbecille! Scusatemi. Ho un po' di corrispondenza da sbrigare. Tenete il vostro scatolino, conte. E buongiorno. I miei rispetti, Marchesa. Gentiluomo.